Mi perdo spesso nel labirinto dei pensieri, giardiniere a tagliare fili di nostalgia cresciuti troppo in fretta. Sono un pescatore di sogni, marinaio sul pontile colleziono fotografie scattate ai pesci, come quando, piccino, riempivo le saccocce di figurine. Ho paura del vento, quello disumano, che dalle bocche sputa sempre tempesta, e trovo l'oggi assai insulso se anche il domani gli sarà gemello. Inciampo spesso sui miei piedi, scarponi pesanti pieni di fango, spettatori incalliti ad applaudire quel poco di bellezza ancora rimasto. Eppure la terra ama, lo fa il sole da est a ovest, gli uccelli con camera sui rami, e quella luna che, cali o cresca, non staccherà mai la spina dorsale dall'universo. Un giorno racconterò agli alieni quanto fessi siamo stati. Qui c'era tutto, ma proprio tutto.